Ciao, oggi ho pensato di ripassare insieme Better Country, un ballo base di 32 tempi su due nuvi. Come sempre ripassiamo la coreografia prima con gli steps e poi con i counts. Si parte avanzando con due step, prima del piede destro e poi del sinistro. Partendo con il destro andremo a fare un out-out-in-in. Di nuovo due step in avanti, prima del destro e poi del sinistro. Di nuovo partendo con il destro, un out-out e anziché fare in-in, andremo a fare in-destro e cross del sinistro davanti al destro. Rivediamo un attimo questo passaggio. Step, step, out-out-in-in. Step, step, out-out-in-cross. Mi giro di un quarto sulla mia destra con un rock step destro. Quindi un rock step e ho rimesso peso sul sinistro. Mi giro di nuovo di un quarto verso destra facendo uno shuffle laterale destro. Quindi shuffle laterale destro. Con il sinistro un jazz box. Quindi incrocio il sinistro davanti al destro, apro indietro il destro, apro lateralmente il sinistro e richiamo il destro vicino al sinistro. Quindi senza mettere peso. A questo punto effettueremo un'alternanza di shuffle e rock step. Partiamo con il piede destro andando in avanti con uno shuffle destro. Mi giro di nuovo verso destra facendo un rock step in avanti. facendo con il sinistro uno shuffle e concludo con un rock step back di gamba destra. Rivediamo tutta la sequenza di nuovo con gli steps. Avanzando step destro, step sinistro, out, out, in, in. Step destro, step sinistro, out, out, in, cross. Rho step girato di un quarto destro. Quindi ro, step. Mi giro di un quarto verso destra. Shuffle laterale destro. E con il sinistro un jazz box senza mettere peso sul destro. Avanzo con uno shuffle destro, rock step in avanti sinistro. In dietreggio con uno shuffle sinistro. Mi giro di mezzo verso destra con un rock step destro. In dietreggio con uno shuffle destro. E con il sinistro, rock step back. Mi giro di nuovo di mezzo verso destra con uno shuffle sinistro. E rock step back del destro. Rivediamo tutta la pornografia anche con i conteggi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bene, questo era tutto il ripasso di Better Country. Adesso non ci resta che riprovarlo anche con la musica. Alla세zione.